Carri guidati dai buoi e ornati di spighe di grano. Si è ripetuta la devozione dei rocchesi al patrono Sant'Emidio nel corso di questo inizio di agosto in paese. Con il ritorno degli emigrati dalla Svizzera, Roccavivara ha riabbracciato le tradizioni storiche e contadine. Le traglie, di diversa misura e grandezza, hanno attraversato in sfilata le strette vie del centro, partendo da Colle Rinaldi. È giunto in piazza Portella tra gli applausi e i flash delle macchine fotografiche della gente del posto. Da sempre legata come un cordone ombelicale a questa consuetudine di buon auspicio per il duro lavoro dei campi. Il ricco programma estivo nel paese, che si affaccia sul fiume Trigno, proseguirà fino agli ultimi giorni di settembre con la festa di San Michele Arcangelo. A Roccavivara il turista può trovare gastronomia, passeggiate ecologiche tra le montagne, giornate della salute, arte e il cantabimbo, attività che impreziosiscono il periodo più caldo dell'anno.